Compagni, fratelli di Natte, acquistate Pucche, il famoso fumetto degli onesti. Se siete disonesti come Bernusconi, acquistatelo lo stesso e meno non farai qualcosa, bucaioli. Pucche, Pucche si impara qualcosa a leggere Pucche, a leggere Pucche si impara qualcosa di vero. Compagni, fratelli di Natte, acquistate Pucche, il fumetto degli onesti. E se siete disonesti come Bernusconi, comprano anche voi e meno non farai qualcosa, bucaioli. Se siete disonesti come Bernusconi, comprano anche voi e meno non farai qualcosa, bucaioli. Siamo Pucche, era fatta la fotografia a Pucche, bravo, bravo, stanno bene. Compagni, fratelli di Natte, acquistate Pucche, il fumetto degli onesti. Se siete disonesti come Bernusconi, compratelo lo stesso e meno non farai qualcosa, bucaioli. Pucche, i ricchi fanno la guerra e morire sono capoveri. Bucaioli, non è vero. Guarda la vita. Grazie. Bravo, bravo, bravo. Grazie. Grazie.